questa terra e a omine come a tia se levasse luciato, per quanto grande è l'ammirazione. Amato e adorato, s'avesse saputo, quando in vita gli ave per lo mondo, pestando peggio, che un pronte d'eroe avvia nell'assare, pure un cialarma di cui non fece in tempo a conoscere lo frate, lo marito, lo padre, l'uomo coraggioso, che sino all'ultimo, usciato, fuste. Se allora t'avesse conosciuto, saputo quanto, senza vanto né gloria, coto coto, combatteve contro tutto e tutti, per erba maligna sradicare della nostra terra, che sonnava essere un giorno bellissima, cuttia, e la spada della poesia avesse lottato per scippare cicuta che da secoli avvelena gente, mosse senza cuore né umanità, bianchi cuttata che ancora s'annaca non c'ha palazzo di potere, un tempo senza nome, ora sappiamo chi sono. Ma spesso con mano lotte di sangue innocente. E non sono solo ignoranti campagnole che si vinnano per la collana d'oro, lo bagno con lo scalone, segno di potenza, facendo come figliasse, a pezzare in coda un popolo generoso, ospitale, laborioso, amante di pace, d'amore, fuggoso come lo monte, infame, etichetta infame, ma tartassato dei popoli invasure, odio, disprezzo, forse per gelosia delle sue tante bellezze. La tua morte lo sai, è il cutugno che aggruppa, pisa, che ancora dopo tant'anni di menzogne, testimone e giudici venute per affossare verità, non potemo più addigerire né sopportare. Perciò, sai che ti dico, Paolo, che tutto sommato tu sei più fortunato di tante di noi, visto che sei più vivo che mai, non c'ha le cose di tanta gente, giovane, desolente, pure se 80 sono le tue anni. Camorenno arrivisciste all'amore, ti arrenisciò lo sonno di tornare unne antiche radiche, la sestre, e se uno auge, le povere figurune morte alla gitta, che tutte le infame ne facemmo mute in capo scendicare, condannate a campare un cialicchiaio un po' stemate, un po' stemuse, d'un mondo che cula picco, picca come a tia, dassero la vita per te darla te lo fanno, menzogne, indifferenza, onde tante pensano solo di tirare lo proprio codruno, un mondo perso, ridotto con le pezze allo culo, l'arma incudata a denaro, potere, violenza, peggio di come tu la lasciaste, onde ancora soltanto a pensare che onestà, ricerca di verità e vera giustizia è solo tempo perso. Ma non per tutte le porte aperte alla tua scuola, allo tuo pensare, a tutta la gente che viene pure di lontano per stasera essere qua, a fare festa. Un uomo che sacrificando vita, affetto e famiglia, ha venuto cuore e cedimento a un mondo. Auguri Paolo, sempre vivo, mensa nuovo. Viva la mattina.